Bodo il fifone. C'era una volta, tanto tempo fa, in un grande castello, un fantasmino di nome Bodo, che sognava di diventare un re, ma aveva troppa paura del buio. Di giorno sfrecciava in ogni angolo, faceva i dispetti ai servitori, agli stallieri, ai camerieri e persino al re. Di notte dormiva su un'amaca costruita con una tela di ragno e stringeva tra le braccia il suo peluche preferito, un lupo mannaro. Per realizzare il suo sogno, sedersi sul trono e indossare la corona del re, doveva però approfittare delle sue ore di sonno e uscire al buio. Una notte si fece coraggio e, all'ora dei fantasmi, allo scoccare della mezzanotte, uscì per esplorare il castello. Tutto tremolante attraversò il lungo corridoio per poter arrivare alla sala del trono. Poco prima di questa c'era una stanza bellissima e Bodo vi entrò. Lì dormiva la figlia del re, la principessa Matilde, che si svegliò di scatto, ma non si spaventò minimamente alla vista di Bodo. I due si presentarono e fecero amicizia. La principessa aiutò il fantasmino nella sua impresa e lo accompagnò alla sala del re. Bodo si sedette sul trono di velluto, indossò la corona e per un attimo si sentì il re più potente del mondo. Da quella sera, tutte le sere e ancora oggi, allo scoccare della mezzanotte, Bodo e Matilde si incontrano per esplorare il castello e giocare insieme.